io sono uno che deve aprire subito le casse non riesco una leggendaria ma davvero ma davvero uscita una leggendaria che culo dai colpite mi per favore bello ah basta che mazzale è rimasto solo lei dai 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 devo curare oh che meraviglia vaffan cuore alle alle casse no dobbiamo partire serie per l'amor del cielo nerf dis non vedo l'ora che arrivi il cambiamento di diva avrà finalmente una spell sulla e lancia missili ne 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 nerf dis non ho molto solo io guarda no che schifo di ultra che schifo di eroe oh un iler è morto che schifo di eroe che schifo merci che schifo ma che stai facendo wow non so come però anche due su overwatch e anche due su lol e vera non riesco di consumarsi può essere ma vabbè tanto non c'è non c'è molto da consumare cos'è terapia di gruppo lol è un champion di merda champion di merda aia sono morto contro il muro schiacciato aia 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 vittory bel game champion di merda itkimasu e Oh no, non mi killate, sono fragile I'm moving, cosa è stato? No, vuole usare l'ultra Dai, era con lo scudo No, non ci credo mai, anzo di merda Mamma mia Mi ha preso, mi ha preso da dietro di l'invalzo Occhio Povressito FK, uccidetela No, davvero Ma come double kill? I'm on fire Sto scemo Oh Sono congelato, sono andato un attimo, troppo vicino, troppi danni stavo subendo. Ho vinto! Allora, hai vinto! Ma quanto sono pino, non è vero! Dove sono sul punto? Arrombateli! Mi sono messo solo più a destra apposta, mi ha preso comunque, che cavolo di range ha... Non è buggato. Cioè, visto che ero più a destra, mi ha preso comunque! Double kill! Vedi che diva è bellina! Oddio! Che paura! Che paura! Non mi uccidevi, prego! Sono fragile! Sono una donna fragile! Ciao Reinhardt! I'm on fire! Ho persa! Ciao! No, mi uccidete, sono piccolo! Cioè, pure quella c'è! No, mi uccidete! Nell'os never dàsi, muori! Quanto sei arrabbiata Da una 500 Quanto sei arrabbiata Ho sentito un urlo agghiacciante Tipo Livello 25